Buonasera, siamo pure stasera qua. Mi presento, Guglielmo III, grande presentatore di tutti i tempi che si stanno trascorrendo. Siamo sempre qua a Capaccio, sì, come ben sapete, abbiamo avuto un successo enorme che non si può descrivere, una cosa fuori dal comune, e purtroppo non c'è proprio niente da dire. Comunque, ripeto, io sono Guglielmo III di Trentinaia, mi hanno chiamato qua a fare il conduttore di tutta la zona, però visto che la trasmissione sta avendo un grande successo, io ho chiamato pure mio fratello Antonio, vediamo un pochettino, è venuto qua, però presente, eccolo qua Antonio. Il signor Antonio è uno degli esponenti di Trentinaia che ha un grande business, vedete, già sa come si deve fare tutto, ecco qua, pure io così. Vediamo una piccola intervista al signor Antonio, mio fratello, giusto per farvi capire che cosa fa nella sua vita. Signor Antonio, cosa fate voi nella vostra vita? Cosa vi sentite di fare? No, invece non mi sorrido e seguo le pecore. Lei è un pecoraio allora, un grande pecoraio che è sceso dai monti e è venuto a fare la transumanza qua, Ok, allora continuiamo a descrivere questa sera una scoperta che ha fatto il nostro Fred Flintstone, che è venuto qua a fianco, eccolo qua. Il signor Fred Flintstone, vediamo un po' il primo piano del signore, ecco qua la faccia, il naso a peperone e gli occhi a ciliegie, e che vuoi fare? Purtroppo il signor Fred Flintstone ha fatto una scoperta veramente impressionante. Ha scoperto la macchina del tempo, tra cui lui è venuto qua a trovarci nella nostra epoca che si sta trascorrendo. E la nostra macchina del tempo ce l'ha portata qua, faccia vedere, eccola qui. Questa qua è la macchina del tempo, come si può vedere c'è un buco giusto in mezzo e un cerchio. È un cerchio che uno una volta si è messo in mezzo può andare direttamente un sasso in un buco nell'epoca e in un altro. Però questa qua vedremo alla prossima puntata, alla continuazione. Arrivederci, buonasera e ci sentiamo più presto.